mmm qua alla fine non ci importa di che presidente scegliamo alla fine ci importa del tipo di vestito che prendiamo questo qui marrone non è male però anche questo grigio è carino non lo so questo qui dai sta più in linea con il nostro presidente ed eccolo di nuovo qui il nostro presidente il nostro ciac iniziamo la nostra presidenza bava papa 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 non è un problema. Tu hai alienato parte dell'america. Io ho alienato persone crazy people. You couldn't resist could you? Jesus not you two. This is a problem. I keep trying to explain that but the president won't listen the part is a problem. This this is just a couple of us. We lost 20 points we can get back there at 20 points follow me that's a little lower than anticipated so you agree you have a problem. No you do you're the e c'è ragione e certo che la tigre che mangia una mela e questo è vero ah peccato però non fare i trofei sarebbe stato bello fare tutto assieme eh speriamo la first lady shandy la nostra arma ehi kiff we've got enough cloud right now for one major bill not both what do you want me to push forward do you want to be the president who cured cancer or the president who solved world fuck cancer or let them hit cake preferisco passare alla storia per il presidente che ha curato il cancro perché nel mondo ci sarà sempre chi ha fame cancer can kiss my arse ottima scelta eh già hai proprio ragione amico mio benjamin king pierce la statua di shondi ahah certo colpisci lo stronzo colpisci lo stronzo alla testa senti datti una calmata ah certo grazie doris kinzi oleg io non so perché io e te siamo ancora amici comunque vai via per favore ho del lavoro da fare scusami eh devo andare oleg proteggimi grazie oleg nice work oleg va com'è bello oleg in questa versione dai shondi la versione nuova di oleg è bella però questa è originale altra Altro. Alien. Scusami. Da quando ci hai aiutato a salvare il mondo? Ho detto che dovremmo. Allora, andrò a passare dopo aver capito. Beh, a quanto pare avevano ragione. Nui Dins. Lo sapevo. Ciao, umani. Zidiac. Sono io quell'intelligente Ma lasciatemi andare Io amo il tuo spirito, mio amore Sono Zinyak, piacere di mettermi Lascia andare, Shondi! Splendente Devo proteggere i miei compagni, prima della nazione E anche la nazione Perché non possiamo avere un'arma più veloce? Eh, meno male Va bene Eh, ho visto Il busto di Johnny Bella collezione di armi Va bene Adesso vi raggiungo Fammi vedere Ok Prendi tutto God bless America Allora Allora Userei questo Per adesso Come on Come on This way Keith No God damn it Stupidi alieni Stupidi alieni Potevate avere uno scudo di forza, no? Shit What the fuck is going on? Il presidente è qui Shit Players Aiuto Aiuto Allora Allora Calmi tutti Tranquilli Stiamo proteggendo la nazione Ecco qui Vieni, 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 vieni Madonna mia che male Ecco fatto Così siamo sicuri che è andato Mecca di questo Che tra l'altro Le armi degli alieni Sono molto simili a quelli della Stag Però secondo me queste aliene sono più fighe Eh, che cacchio Eh, gli alieni sono tanti Oh, sono un po' tigro Peccatevi questo, stronzi Forza, forza, venite a prenderlo Forza, forza, venite a prenderlo Adesso arriveranno da quella parte là Scusate Il presidente si diverte tantissimo in questo momento, nonostante tutto, eh Sparate quei cannoni, sparate quei cannoni Scusate Oh no È diventato un game baby Perché tanto questa parte non... Non credo si possa mal morire, secondo me Secondo me in questa parte non puoi morire Oh no Hanno distrutto Il simbolo di Washington La prossima volta dovremmo morire Madonna mia Un disastro incredibile Oh, comunque ci abbiamo messo in niente a distruggerla stavoletta E c'è da dire una cosa Nonostante tutta la loro tecnologia questa parte l'abbiamo vinta noi Abbiamo difeso alla grande il nostro paese Se non fosse per quello che sta per succedere ora Esatto E voi perché siete così brutti Dai, forza, facciamo a botte Bene, ciao Benvenuti a parte E io ti spacco la faccia Destro, sinistro, destro, sinistro E pugno, pugno Adesso, adesso, non è così presto E adesso Continuiamo, tranquillo Eccolo la Eccolo la Uff Ehi, questo è barare, stronzo Sincero? Posso fare di più io? Oh, arroganza E c'è qualcosa più di più? Eccolo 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 Beh Questa parte l'ha vinta lui L'ala dei sails